Ho popolato il tuo ventre d'amore e di sementi. Ho prolungato l'eco di sangue a cui rispondo e attendo sopra il solco come l'aratro attende. Sono giunto fino al fondo. Bruna di alte torri, alta luce, occhi alti, sposa della mia pelle, gran sorso di mia vita. I tuoi folli seni crescono verso di me a sussulti come di cerva fecondata. Già mi sembra che tu sia cristallo delicato, che tu possa andare in pezzi all'urto più lieve. E a rinsaldarti le vene la mia pelle di soldato farebbe come il ciliegio. Specchio della mia carne, sostegno alle mie ali. Ti do vita nella morte che mi danno e non prendo. Donna, donna mia, così circondato dai proiettili, bramato dal piombo, ti amo. Sopra i feretri crudeli in agguato, sopra gli stessi morti senza scampo e senza fossa, io ti amo. E ti vorrei abbracciare con tutto il petto, fin nella polvere, sposa. Quando presso i campi di battaglia ti pensa la mia fronte che non raffredda né placa la tua figura, tu t'avvicini a me come una bocca immensa d'affamata dentatura. Parlami nella lotta, sentimi nella trincea. Io qui con il fucile il tuo nome evoco e imprimo e difendo il ventre tuo, povera che m'aspetti, e difendo tuo figlio. Con il pugno chiuso nascerà nostro figlio, avvolto in un clamore di vittoria e chitarre. Lascerò sulla tua porta la mia vita di soldato, senza incisivi e senza artigli. È necessario uccidere per vivere ancora. Un giorno verrò all'ombra dei tuoi capelli lontani e dormirò nel lenzuolo d'amido e di lusso. Cucito dalle tue mani. Le tue gambe implacabili al parto vanno diritte e la tua implacabile bocca d'indomite labbra e dinanzi alla mia solitudine di scoppi e di breccia percorri una via di implacabili baci. Al figlio è destinata la pace che sto forgiando e alla fine, in un oceano di irreparabili ossa, il tuo cuore e il mio naufragheranno e saremo una donna e un uomo consunti dai baci.